figli ho donato la vita a chi non me l'ha mai chiesta l'ho fatto per amore ora questa vita corre, gioca, studia, vive i figli loro vengono al mondo senza chiedercelo siamo noi che li cerchiamo per loro lotterei come una leonessa per loro darei la mia vita stessa ma la loro vita non ci appartiene è loro come noi prima di essere genitori siamo stati figli e abbiamo costruito la nostra vita anche loro lo dovranno fare li dobbiamo lasciare sbagliare percorrere strade a volte tortuose, a volte lisce ma sono sempre solo loro artefici delle loro scelte dovranno crescere e lasciarci come noi abbiamo fatto prima di loro con i nostri genitori un lungo e sottile filo ci unirà per sempre dovremo imparare a star senza di loro che invece dovranno imparare a camminare da soli un giorno le nostre strade saranno divise ma questo non vuol dire non amarli più grazie a tutti grazie a tutti